Vuoi realizzare la tua borsa conchiglia? Sei nel tutorial giusto. Ciao a tutti e bentornati su Katie Made, io sono Katie ed oggi andiamo a realizzare il progetto che avete visto all'inizio del video, ovvero la borsa conchiglia, un progetto perfetto per l'estate, anche in trend. Io in realtà questo schema l'ho realizzato diversi anni fa e l'avevo proposto come cestino svuotatasche su un altro canale. Oggi ve lo ripropongo dopo tante richieste in versione borsa. Penso di aver apportato qualche modifica allo schema, non sono andata a rivedere il vecchio tutorial, comunque è venuto fuori veramente un bel gioiellino. Poi con questa tracolla di perle che si addice proprio alla conchiglia è perfetta. Ho applicato un manico e quindi questa tracolla in perle, quindi si può indossare sia a spalla ed è comodissima perché l'ho già indossata, sia a tracolla, comoda allo stesso modo. Ho applicato un bottone magnetico come chiusura, ma all'interno c'è il sacchetto, quindi la fodera a sacchetto. Vi prometto che vi pubblicherò al più presto il tutorial dedicato, così potrete realizzarla tranquillamente anche voi, ma comunque se può esservi utile al momento che non c'è ancora il tutorial qui sul canale, potete andarlo a rivedere nella borsa a rete che vi lascio indicata nel box informazioni. Per questo progetto è disponibile un kit materiali completo che trovate sul sito hobbyperline.com. Vi lascio il link sia qui sul video che nel box informazioni qui in basso, vi basta cliccare sul titolo e scorrere giù. Comunque progetto molto semplice, anche se non si direbbe, basta avere un po' di pazienza e stare attenti alla sezione degli aumenti e possono realizzarla anche dei principianti, quindi potete mettervi tranquillamente alla prova. In ogni caso, se avete dei dubbi, lasciate un commento. Fatemi sapere anche cosa ne pensate giù nei commenti di questo progetto, se vi piace, se lo realizzate. Mi raccomando, taggatemi nei vostri post così posso vederli e ricondividerli. Continuate a seguirmi sui miei social per non perdervi tutte le anteprime e gli spoiler dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale se non volete perdervi tutti i futuri tutorial e continuare a supportarmi in maniera gratuita. A questo punto vediamo cosa ci occorre nel dettaglio per realizzare questo progetto veramente favoloso e poi passiamo subito al tutorial di oggi. Per questo progetto avremo bisogno di 2 gomitoli di macrameo lurex, un manico tubolare in ecopelle da 56 cm con agganci oro, una tracolla in perle da 1 metro con moschettoni oro, 2 moschettoni tondi, un bottone magnetico. Lavoreremo il tutto con l'uncinetto numero 5, ago da lana e possiamo partire subito con il tutorial di oggi. Partiremo con la realizzazione dei 2 dischi, quindi andiamo a fare il cerchio magico, quindi incrociamo il filo in questo modo, ci inseriamo all'interno, prendiamo il filo e blocchiamo con una catenella. A questo punto all'interno di questo cerchio magico andiamo a lavorare 7 maglie basse. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Possiamo ora chiudere il cerchio magico tirando questo filo, lo tiriamo per bene e andiamo a chiudere con una maglia bassissima nel primo punto, quindi esattamente in questo ci inseriamo e chiudiamo a maglia bassissima in questo modo. Ora facciamo 3 catenelle che ci sostituiscono la prima maglia alta in questo modo e nello stesso punto andiamo a lavorare altre 2 maglie alte. 1 e 2.
Avremo quindi un totale di 3 maglie alte nello stesso punto. Ora per ogni punto successivo andremo a lavorare 3 maglie alte all'interno, quindi ora mi sposto nel punto successivo e lavoro 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Ripeto questo procedimento per ogni punto. Bene, lavorati tutti i punti dovremo aver ottenuto un totale di 21 maglie alte. A questo punto tagliamo il filo. Una volta tagliato il filo andiamo a chiudere con asola di chiusura, quindi ci inseriamo in questo punto e poi rientriamo nell'ultimo punto in questo modo. Andiamo a bloccare ora il filo tra le maglie. Andremo a ripetere lo stesso procedimento anche per l'altro disco, con la differenza che non andremo a tagliare il filo. Bene, a questo punto, una volta terminato il giro del secondo disco, ci andiamo ad inserire nella terza catenella delle 3 iniziali e andiamo a chiudere con una maglia bassissima. Quindi ora abbiamo ottenuto i nostri 2 dischi. A questo punto dobbiamo iniziare a creare la conchiglia, quindi ci occorreranno entrambi i dischi. Partiamo facendo 13 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Queste 13 catenelle corrisponderanno esattamente a circa 9 cm. Comunque calcolate sempre un numero di catenelle dispari. A questo punto dobbiamo andare ad agganciarci sull'altro disco, quindi posizioneremo il nostro disco rovescio contro rovescio. Si dovranno trovare esattamente in questo modo e dobbiamo andarci ad inserire nel secondo disco esattamente in questo modo, quindi dobbiamo uscire con l'uncinetto dall'esterno verso l'interno in questo modo e andiamo a bloccare il nostro filo con una maglia bassissima. Ora, partendo dal primo punto, andiamo a lavorare una maglia bassissima, una maglia bassa, una mezza maglia alta e poi lavoreremo tutte maglie alte, ma dobbiamo calcolare che poi dobbiamo fare questa sorta di diminuzione, quindi andiamo a contare 1, 2, 3, qui mettiamo il marcapunti momentaneamente per segnarci il punto dove dobbiamo fermarci con le maglie alte e riprendere con la mezza maglia alta. Quindi ora procedo lavorando le mie maglie alte fino al marcapunti. Dunque in totale sono 7, quindi a questo punto mi ritrovo il marcapunti, lo tolgo e vado a lavorare una mezza maglia alta nel punto successivo, una maglia bassa ed una maglia bassissima nell'ultimo punto. Assicuriamoci comunque di avere lavorato 13 punti come le catenelle. A questo punto andiamo a chiudere con una maglia bassissima nel punto successivo, quindi ci inseriamo in questo modo e lavoriamo una maglia bassissima, facciamo una catenella e voltiamo il lavoro. A questo punto dovremo iniziare anche con gli aumenti, quindi si parte sempre dal primo punto, ma andremo a lavorare in costa retro, quindi prendiamo solo la metà catenella esterna, lavoriamo
una maglia bassa ed una maglia bassa nello stesso punto, quindi a creare un aumento. Poi andremo a lavorare una maglia bassa in ogni punto sottostante e nell'ultimo punto andremo a lavorare un altro aumento. Quindi lavoro una maglia bassa in costa retro in ogni punto. Qui abbiamo l'ultimo punto, resta un po' più nascosto, se per voi è più semplice potete mettere un marcapunti e andiamo a lavorare un aumento in quest'ultimo punto, quindi 2 maglie basse nello stesso punto, 1 e 2. Ora, sempre dall'esterno verso l'interno andiamo a chiudere con maglia bassissima in questo punto successivo, perché questo lo abbiamo lavorato, quindi ora ci spostiamo qui. Prendiamo il filo e chiudiamo a maglia bassissima. Ora dovremo andare a ripetere lo stesso procedimento che abbiamo fatto all'inizio, quindi partiamo con maglia bassissima, maglia bassa e mezza maglia alta, poi tutte maglie alte e negli ultimi 3 punti mezza maglia alta, maglia bassa e maglia bassissima. Quindi facciamo attenzione a non calcolare questo punto che sarebbe quello di chiusura, ma partire sempre dal successivo, quindi esattamente da questo. Lavoriamo una maglia bassissima e lavoreremo in costa retro ovviamente, maglia bassa nel punto successivo e mezza maglia alta nel punto successivo, in questo modo. Ora, per tenere conto delle maglie noi andiamo a segnarci i punti, quindi contiamo 1, 2, 3, mettiamo il marcapunti perché da qui dobbiamo ripartire con la mezza maglia alta e andiamo a lavorare tutte maglie alte fino al marcapunti. Bene, avendo fatto 2 aumenti nella riga precedente avremo 9 maglie alte. A questo punto riprendo facendo una mezza maglia alta, una maglia bassa ed una maglia bassissima, in questo modo. Vado a chiudere ovviamente nel punto successivo qui con maglia bassissima, catenella, giro il lavoro e dovrò andare a fare la riga di aumenti, quindi partiamo sempre dal punto successivo, non quello di chiusura ma esattamente da questo, e facciamo un aumento in questo primo punto, quindi 2 maglie basse nello stesso punto, una maglia bassa in ogni punto successivo e nell'ultimo punto andremo a lavorare un altro aumento. Qui abbiamo l'ultimo punto, facciamo un aumento anche in questo, 1 e 2 maglie basse nello stesso punto, andiamo a chiudere sempre nello stesso modo, quindi ci inseriamo nel punto successivo dall'esterno verso l'interno e chiudiamo a maglia bassissima. In questo modo, quindi queste ultime 2 righe le dovremo andare a ripetere per il totale di giri che troverete indicato qui in alto. Vi lascio anche la misura in centimetri, quindi la riga di maglia bassa includerà gli aumenti, mentre l'altra riga con le maglie alte serve semplicemente per dare la forma e allargare la conchiglia. Per capire se state lavorando il giusto numero di punti, calcolate che ad ogni giro di maglia alta dovete avere 2 maglie alte in più, perché comunque nel giro precedente di aumenti, quindi in quello di maglie basse, lavoriamo 2 aumenti, quindi in automatico nel giro successivo si aumenta di 2 maglie. Quindi raggiungiamo il numero di giri indicato e poi ci rivediamo per vedere come procedere. Bene, una volta che avremo lavorato tutte le righe, quindi in totale io ho lavorato 41 righe partendo dalla prima fino all'ultima, ho ottenuto 59 cm misurando da questo punto
fino qui. Siamo partiti esattamente con 13 punti di lavorazione ed ho terminato con 53 punti. Questo è il risultato, una bella conchigliona capiente. Tra l'altro ho lavorato tutti i punti sia su un disco che sull'altro. A questo punto ho chiuso con una maglia bassissima nell'ultimo punto del disco ed ora vado a fare un ultimo giro completo di maglia bassissima, quindi mi sposto qui nel primo punto, nella prima catenella, e lavoro una maglia bassissima, catenella successiva e maglia bassissima, e farò così per ogni punto. Quando arrivo su questo lato vado semplicemente ad inserirmi nella metà catenella del primo punto disponibile, vado ad inserirmi quindi esattamente qui sulla maglia bassissima, prendo metà catenella in questo modo e lavoro una maglia bassissima e procederò lavorando una maglia bassissima in costa retro per ogni punto fino ad arrivare al punto di partenza. Terminiamo il giro lavorando l'ultimo punto. A questo punto possiamo tagliare il filo e andarlo a bloccare tra le maglie. Bene, questo sarà il risultato. Ovviamente per quanto riguarda la fodera l'unica soluzione è la classica fodera a sacchetto, quindi la fodera che io sto passando di borsa in borsa. Vi prometto che vi pubblicherò al più presto il tutorial dettagliato per quanto riguarda questa fodera, quindi io semplicemente prendo questo sacchetto e lo inserisco all'interno. Oltre alla fodera a sacchetto ovviamente andrò ad applicare anche un bottone magnetico proprio per tenere la borsa il più chiusa possibile, anche se in genere si tiene aperta questa tipologia di borsa. Quindi io utilizzerò questa chiusura magnetica che va semplicemente cucita, quindi la vado a cucire in questa zona in modo che resti chiusa. Quindi la vado a cucire e ci rivediamo. Bene, una volta cucita la chiusura, a questo punto non ci resta che applicare il manico e la tracolla, utilizzando ovviamente i due moschettoni tondi. Quindi un moschettone lo andremo a posizionare qui, proprio al centro, e avendo fatto il giro di rifinitura a maglia bassissima abbiamo rinforzato il bordo in modo da non farlo cedere. Quindi vado semplicemente a farlo passare attraverso le maglie alte al centro. Faccio lo stesso anche su questo lato più corto, in questo modo, e poi posso andare ad applicare il manico e i suoi anelli che faremo passare all'interno dei moschettoni. In questo modo, e poi la tracolla può essere applicata con i moschettoni che si trovano appunto sulla tracolla. Quindi qui abbiamo i moschettoni. Ovviamente se dovete indossare la spalla la tracolla non la inserirete. Ed ecco qui, questa sarà la nostra borsa terminata. Io super soddisfatta, sono veramente contenta del risultato ottenuto, è veramente un gioiellino. Spero che questo progetto piaccia tanto anche a voi. Fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate e se la realizzerete, mi raccomando, taggatemi nei vostri post. Trovate sul sito hobbyperline.com il kit e materiali completo per la realizzazione di questa borsa. Il kit include ovviamente filato e gli accessori che abbiamo
utilizzato. Vi lascio il link sia qui sul video che nel box informazioni qui in basso. Continuate a seguirmi sui miei social per non perdervi tutte le anteprime dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale per non perdervi tutti i futuri tutorial in arrivo. A questo punto vi ringrazio per avermi seguito anche in questo tutorial. Vi mando un bacio, un abbraccio e vi do appuntamento come sempre al prossimo video. Ciao!